Oh, che, che sto, oh, oh, che, un joysticko, sì, oh, robote, vamos robote, sentate, Siongoz! Oh, che vorrei ser una balerina? ...la, la, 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 la. Che passa lo bote? Che passa? E sta sbaglio! Che passa? Che passa! Che fa alcohol? E lo fa idea per... . . . . . . Che stupido! Che t'odio, robotizzale! Che t'odio, robotizzale! Che t'odio! Che t'odio! Che t'odio! Che t'odio! Che t'odio!